musica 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 si raga è successo lo posso taggare finalmente dopo un anno siamo riusciti a sbloccarci ciccio eh? ora ci facciamo un bel duo su fortnite eh? e poi cantiamo sanna e poi vieni tu a fare un bel king com com no vabbè forse oh finalmente blur se siamo sbloccati io e blur se siamo sbloccati raga dobbiamo festeggiare dai e blur musica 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 Grazie a tutti.